Io, madre, benedico la mia disgrazia. Io, madre, benedico la mia disgrazia. Sono una che sopporta da sola. Non voglio sopportare con altri il fastidio di vedermi. Madre, per tutta la vita voglio essere Torsolo, l'infelice. Io non mi lamenterò mai. Voglio essere Torsolo, l'infelice. Io non mi lamenterò mai. Tu lo sposerai! Non posso ascoltarti. I miei ambasciatori ti accompagneranno nel castello del re. Mio vicino è presto, pari. Io non mi lamenterò mai. Io non mi lamenterò mai. Io non mi lamenterò mai. Grazie. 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 Ora si muovono. Non solo si muovono, parlano anche. C'era un uomo in un fatti, che rivolgendosi al pubblico gli sussurrava, alla tua salute, Torcicollo. Pensa alla tua vita, Torcicollo. Pensa a ridarci la nostra regina. Se lo farai, sarai bel contento. Se non lo farai, sarà peggio per te. Cerca la tua storia nei vetri, Torcicollo. Questa faccenda è troppo misteriosa, perché io non mi dia da fare per saperne di più. La torre, nella sua parte alta scavata dentro gallerie, nascondeva le trate di antichi maestri. Torcicollo, in cui subito che bisognava cercarle per scoprire il loro segreto. Forse, non mi ha mai lì tanto di secoli fa, ma tu, non mi ha mai lì, non mi ha mai lì. Ma tu, non mi ha mai lì, ricerca qualcuno. Se troppo, vanno lì, chi ha casco, staremo, ricca, settica, settica, e qui si l'amor raggiù l'aspetto di da fanciù, la forza che io devo fare, che queste, queste cose. Sì, perciò fin lassù, e picchiando contro le pareti sentì un punto dove il muro era vuoto. Tolse allora i mattoni e trovò per l'appunto una chiave di Speraldi. Non c'erano serrature o porte. Guardandosi in giro, però, pide un vecchio stico interamente tarlato, e dopo molti sforzi riuscì ad aprirlo. Tanto lavoro è consumato e distrutto dal tempo, quanto dentro era prezioso e ricco di raso e di ambra. Di perde e di cristalli. Nello stipo si aprivano mille e più cassetti, sempre più piccoli, che contenevano stempi e altre miniature meravigliose. Cicondo alla fine rimase abbagliato da una scatola intagliata. Perciò. Perciò.